Françoise Becourou è partita da Bocaranga con altri contadini della cooperativa Angiobe per vendere fagioli, mais, arachidi, miglio e mango alla fiera agricola svoltasi tra venerdì e domenica scorsa a Bozoum, nell'ovest della Repubblica Centrafricana. Qui ritrovo la speranza e non penso alla guerra, ha confidato Françoise, madre di 11 figli. Nel settembre scorso, infatti, a Bocaranga, 125 km da Bozoum, anche lei ha subito l'attacco di un gruppo di ribelli. Mi hanno devastato la campagna e la casa e hanno ucciso un mio parente, ha raccontato la donna. Con il raccolto che era già al sicuro e con quello recuperato dopo gli attacchi, Françoise e i contadini della cooperativa Angiobe quest'anno sono riusciti ad arrivare a Bozoum per esporre i loro prodotti alla 14ª fiera agricola, ideata da un missionario carmelitano, padre Aurelio Gazzera, proprio per sostenere la speranza della gente in un angolo dimenticato del Centrafrica. Per la gente è importante, anche un momento di festa, non solo di vendita, quindi tutto il paese oggi è qua, non c'è il mercato in città, eccetera, ci sono ristoranti, piccoli bar e il bello è che appunto far riscoprire alla gente che anche col semplice lavoro dei campi si può vivere degnamente, si può mandare a scuola i figli, si può pensare alle spese sanitarie con una dignità. Quest'anno 180 cooperative hanno esposto i loro prodotti sotto un viale alberato di Bozoum e 20 contadini hanno organizzato i loro orti nelle campagne per essere sottoposti al giudizio di una giuria. L'evento ha richiamato 3 ministri, tra cui quello dell'agricoltura e dello sviluppo rurale, Honoré Feizouré. È un modello da seguire in tutto il paese, ha sostenuto il ministro. I contadini coltivano in silenzio e restano nei villaggi. Con questa fiera escono allo scoperto. È il contadino che rappresenta il paese e la fiera agricola di Bozoum è un modo per mostrare al pubblico che il contadino viene prima di tutto. Domenica mattina la premiazione. Per Françoise è una giornata da incorniciare. Secondo la giuria, infatti, lo stand della sua cooperativa Angiobe è il terzo classificato. Per premio ricevono dei soldi e degli attrezzi agricoli. È festa, si balla. La guerra a Bocaranga è un ricordo, ma è ancora in agguato in quell'angolo della Repubblica Centrafricana e nell'80% del paese, dove ancora scorrazzano indisturbati 14 gruppi armati.
Cosa mi ha spinto per andare in Africa? Cosa è stato? È stato la carestia nel Biafra, ci sono stati, e la siccità nel Sahel. Siamo negli anni 69-71. Io volevo fare qualcosa per queste popolazioni. Appena sono stato ordinato mi hanno mandato in Centroafrica, Repubblica Centroafricana, alla missione di Bozum. E fino adesso, 34 anni vissuti giù. Noi padri carmelitani scalzi siamo figli spirituali di Santa Teresina, di Santa Teresa di Lisieux, patrona delle missioni. Noi da questo santuario ligure di Arenzano ci siamo presi cura nelle missioni 5 nella Repubblica Centrafricana, perché era un paese estremamente povero, estremamente bisognoso. In 50 anni di missione sono nati 5 centri missionari, 30 scuole elementari con 7.800 bambini, centinaia di pozzi. Oggi la missione è cambiata, il problema della povertà è rimasto, ma si è aggiunto un problema legato alla necessità di pace, e quindi la presenza non solo dei carmelitani ma di tutti i missionari è una presenza che porta alla riconciliazione. Diciamo che da noi non è neanche guerriglia, sono dei ribelli che sono lì sul posto, che hanno iniziato a mettere delle mine sulle strade. Ti sposti da una città all'altra, può succederti qualcosa, che magari... E andavo in un villaggio fuori in savana,
c'è un punto dove ci sono due ponti uno di fianco all'altro, uno dopo l'altro. Faccio il primo ponte, faccio il secondo e poi per me si ferma tutto. Io non ho visto o sentito niente, ma quello è il momento in cui sono passato su una mina e sono saltato per aria. Andare giù per me è normale, la mia vita è quella e sono contento io e sono contenti loro. Quindi non mi pongo di dire perché vado adesso, no. Là è la mia casa, ho il mio lavoro da fare, mi aspettano e quindi vado, parto. Cette source éternelle, elle reste cachée, mais je n'ignore pas d'où elle prend naissance. Mais cette eau profonde la nuit, je sais une source qui jaillit et s'écoule. Mais cette eau profonde la nuit, je sais une source qui jaillit et s'écoule. Mais cette eau profonde la nuit, je sais à dire vrai qu'elle est sans origine, tout en elle pourtant va plonger sa racine. Mais cette eau profonde la nuit, je sais une source qui jaillit et s'écoule. Mais cette eau profonde la nuit, je sais une source qui jaillit et s'écoule. Mais cette eau profonde la nuit, cette source éternelle est toute rassemblée en notre pain vivant pour nous donner la vie. Mais cette eau profonde la nuit, je sais une source qui jaillit et s'écoule. Mais cette eau profonde la nuit, je sais une source qui jaillit et s'écoule. Mais cette eau profonde la nuit. Jean de la Croix Babatie, Bosso Mofaele Geti Mabe, Salasi na Sabela Timo, Ingodia Aswana Betie, Tongana Mouti Finiti Zapa. Bien où elle convive toutes les créatures ainsi désaltérées en profonde ténèbres. Mais cette eau profonde la nuit, je sais une source qui jaillit et s'écoule. Mais cette eau profonde la nuit, je sais une source qui jaillit et s'écoule. Mais cette eau profonde la nuit, cette source d'eau vive, objet de mes désirs, en ce vrai pain de vie. Je la vois, la contemple,
CDS à séminariste délégation Tigo Bata et Zo